Dopo la strada muori là, non so se muore perché c'è il cantiere iniziato Se andassi di sera non c'è niente Naturalmente, non so capire, adesso bisogna andare là Nel momento in cui decidi Allora questa, allora che è lui che ti deve fare così, no te? Lì Mettila sotto un attimo, dai Bravi Guardate se Dio sbattere Stai raviando? Adesso te la morsica, tira leccia Qui, la vetti morsica all'orecchio Guarda lì C'è l'esempio Dane il vaccino Guardate che gli dà i vaccini La lecca non vetto Guarda, guarda come la lecca Guardate Cavani Johnson Pazienza Riparte Napoli Grazie a l'edificio del Quattador Che adesso si trova Quattro che nemmo sì Bravo Bravo, bacini alla mia Baccini sì Oh mio mio C'è la possibilità di andare in contropida Pazzo tempo Il Napoli Giocando a destra Lui C'è la possibilità di andare in contropida